Vieni, vieni, vieni che ti faccio vedere una bella cosa, vieni, da qua sopra si domina tutta quanta vicenza, guarda che visuale meravigliosa, unica, mitica e strepitosa, monteberico, palcoscenico, stratosferico, I wanna feel, alright, monteberico, palcoscenico, stratosferico, non che la mollaremo mai, monteberico, palcoscenico, stratosferico, a molte pieri come squai, monteberico, palcoscenico, stratosferico, qua non siamo, mia norma è, tutta la cadena dei molti fino al prosubio, quella è la stazione, vedi, con Campo Marzo, giostre, concerti, mignottone, trance, extracomunitari, a palla, e là c'è la zona del centro, quella molto ficca, piazza dei signori, quello è Stefan Schwoch, e là c'è una commessa con due bombe e un culo shock, c'avemo il palladio, il diricodino, c'avemo il baccalà e c'avemo pure il vino, c'avemo anche la fiera, con tonnellate d'oro, c'avemo tanta gnocca, da fagli invidia un toro, le voice stelle strisce, conviene oppure no, c'è perdo, c'è guadagno, voto sì o voto no. Dopo scena se favo quattro salti, ma che padella che magari ci aggiungi pure lo spezzatino de gatto, quattro salti in disco, dicevo, hai solo l'imbarazzo della scelta, c'ho l'ingresso maggio dappertutto, io. Ha ha, la corte degli aranci, o Villa Bonin, ma se fa troppo caldo se ne andiamo tutti al green, all'arma del mattino, c'ho l'alito cattivo, me faccio un cappuccino, lo spuntino all'abusivo, me devo riposar, ma già non vedo l'ora, e per ricominciare e ripartiremo ancora, sì da molto emperico, che è un palcoscenico, si spanto sferico. I wanna feel, all right! Molto bene, mi sono con voi divertito, un casino, grazie, grazie caro, grazie. Come dici? Sei stato da Vicenza? Eh, non sono da Vicenza, porta pazienza, zio can, vuto farghe, succede nella vita, succede anche questo. Ma vaffanculo, va, te Vicenza e tutti i polettori che ci stanno, che se sente ancora l'odore del bacio in pugno, ma non te ne andi conto? Tu te ne rendi conto? De buono ci sta! Molto emperico, è un palcoscenico, che è stratosferico, I wanna feel, all right! Molto emperico, è un palcoscenico, si stratosferico, non gliela volaremo mai! Molto emperico! Molto. Grazie a tutti